condividi con le amiche il tuo mondo crazy chic accendi in un tocco alle emozioni e fai brillare la tua bellezza con lo specchio makeup mirror con butterfly beauty set trasforma il tuo look e crea un makeup davvero irresistibile rendi le tue unghie super trendy e dallo stile unico lo stile glam di nail art studio che fashion ragazze pronte dite chic crazy chic crazy chic sono clementoni